Continuano gli incontri culturali dell'Associazione Dante Alighieri, questa sera qui al Villaggio Peruzzo con un interessante libro dedicato a Sciascia. Sì, oggi siamo qui proprio per parlare di un aspetto particolare del pensiero di Leonardo Sciascia, curato da Enzo Di Natali, facendo riferimento agli atti di un convegno fatto alcuni anni fa, prima che iniziasse il Covid, e quindi non era stato ancora portato a conoscenza del territorio. Si parla proprio di una frase: ho contraddetto e mi sono contraddetto, e quindi della contraddizione come realtà nella vita umana di ciascuno di noi. È un particolare aspetto, proprio perché non abbiamo voluto essere generici e solo parlare del pensiero, ma un aspetto poco magari conosciuto, però una frase molto apprezzata. E qui i due relatori stanno illustrando brevemente questa sintesi, questi concetti. È un modo per offrire al territorio delle opportunità di riflessione che poi ognuno di noi cura e rende ancora più profondo il pensiero proprio personale, andando alla ricerca di altri particolari. Professor Di Natale, un incontro qui questa sera al Villaggio Peruzzo per parlare di un libro di Sciascia sulle sue riflessioni. Nel 2019 abbiamo svolto a Canicattì un convegno studio sulla contraddizione nelle opere di Leonardo Sciascia. Dopo c'è stato il Covid e non è stato possibile presentare il risultato di questo convegno, e lo stiamo facendo adesso, e con questo convegno e con questa presentazione delle opere di Sciascia secondo la prospettiva della contraddizione, noi desideriamo dare un contributo al pensiero dello scrittore di Racalmuto. Non è possibile capire Sciascia senza il tema della contraddizione, perché tutti i personaggi sciasciani sono contraddittori, ed è la contraddizione la causa dell'ingiustizia e dunque della sofferenza nella società. Enzo Sardo, anche lei ha voluto dare questo contributo sul pensiero di Sciascia? Oggi si è discusso un tema molto importante, che è la famosa frase che Sciascia ha rilasciato a Marshal Padovani quando disse: ho contraddetto e mi sono contraddetto, però sono un'anima viva in mezzo a tante anime morte. Sciascia in quell'occasione voleva dire che era un uomo libero e che esprimeva la sua dichiarazione, il suo pensiero nei confronti che le cose non andavano bene, e ce n'erano tante. Quindi un intellettuale colto, un intellettuale illuminista che aveva delle caratteristiche particolari, che erano le caratteristiche dell'illuminismo, cioè ragionare, il lume della ragione, e quindi cercare la verità, e attraverso la ragione e la verità poi esprimere il suo pensiero sulle cose che non andavano bene. Sicuramente un grande intellettuale libero di un grande valore, e oggi devo dire con mio grande rammarico non esistono più, perché lui ha posto il problema della giustizia, ma io oggi porrei il problema della sanità. Tutti sapete che in Sicilia mancano migliaia di medici, il problema della viabilità, tutti conosciamo la Agrigento-Palermo che da 15 anni è un cantiere e non si risolve mai. Quindi oggi Sciascia sarebbe più attuale di prima, poiché le grandi problematiche, specialmente quelle che sono in Sicilia, non si risolvono mai.